sembra di essere in un film perché è proprio una merda guarda come tutto ha il pelo dell'uomo andiamo bene che non è caldo è bellissimo così è molto meglio così e allora faccio il gioco il gioco Forca laca Ah, abbiamo già fatto Un po' mazzo Ho detto le case a basso costo Ma non è Un po' mazzo Un po' mazzo